Mo'è la sua? No, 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 no! No, no, no! Sì, no, no, no! Ma stai benissimo! Non mi giura, stavo bella! Voilà! Mm! Non mi piu' che cosa è? Lo sto sposando, no? Pronto? Sì Permesso Avanti Bene, bene, bene Siete pronti? Noi sì, questo è pronto Sì, certo Prontissimo Federico è solo un po' più agitato di te Sicuramente sarà bellissimo Eh sì, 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 sì Eh sì, molto bella Eh sì, è bella Paronti, vero? Moltissimi Normoso? Sono felice Quando mi chiedono se sono agitato, io sono felice, sono proprio felice Tanto felice Grazie. Siete un dono unico e speciale per tutti voi e per tutte quelle persone che avranno la fortuna di avervi nella loro vita. Oggi celebriamo l'amore. Ricordo come fossi ieri il mio guardarti senza ascoltare minimamente quello che dicevi, perché ero assorto dalla bellezza dei tuoi occhi, proprio quelli che mi hanno stregato e che proprio oggi posso dire di portarli anche addosso. Mi hai conquistato con il tuo sguardo e con il tuo sorriso. Semplicemente resistibile, spontaneo, socievole, vero, così come sei. E non vi ringrazieremo mai abbastanza per quello che siete e che è fatto per noi. Ve ne saremo grati per sempre. Grazie. Viva l'amore, viva la libertà di amare e viva soprattutto tutti voi che siete qui quest'oggi per festeggiare con noi e mostrarci il vostro bene per noi. Ti amo l'afogliato Timo. Tuo per sempre, Federico. Per sempre. Ti amo. In qualità di ufficiale dello Stato civile del Comune di Corpo al Vaticano, vi richiaro uniti in matrimonio. Grazie. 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 Grazie.